Buongiorno a tutti, bentornati in Cumelgo per la trasmissione Intra la nostra dente, in cui sono a San Piero ospiti in compagnia del sindaco Silvano Pontiscala. Buondì sindaco. Buondì a tutti. Allora, spiegò per chi che ne è dal Cumelgo, il comune che frazione comprende? Allora, il comune ha 4 frazioni, la più grande è quella San Piero, dopo viene Costauta, dopo Avon Parnei e Val. La Borgata al Mare fa parte sempre della frazione di San Piero. Ecco, e quanti sono gli abitanti? Circa 1800 abitanti, algo da manco perché che le nascite purtroppo ne è sempre da manco, come un tinda perduto, e anche il nostro comune in calo, insomma, sì. Comunque sono un comune abbastanza popoloso e non camo botta alla situazione, ecco. Parlo anche della perla naturalistica che è la Val Visdendi. Non ci sa che chi che ne è chilode dal Cumelgo che la Val Visdendi è a San Piero tra i comuni amministrativi. Che si intende per comune amministrativo? Allora, la gestione della Val Visdende è sotto il profilo amministrativo, quindi per le leggi, per quanto che in materia di segnaletica, di responsabilità e quant'altro, in capo al comune San Piero e al comune San Stefano. La differenza è che chiaramente chi legifera sul territorio è da essere un ente pubblico per forza, anche se la proprietà la quasi totalità in man alle regole, ne 10 regole, 4 nostre, quelle San Stefano e anche Danta e Meda Danta, quindi in totale ne 10 regole che ha la proprietà quasi dei Duci Boschi. Questa è la differenza. Quindi sulle strade, i segnali e tutta questa materia qua, oppure le costruzioni, il poter sviluppare qualche attività, sì, e il comune che legifera su questo, ma è normale, sì, insomma. A proposito delle strade, da Puecco la gestione appunto della strada che porta in Val Visdendi è passata a Veneto Strade, non avevo modo da capire insomma la situazione della Val Visdendi che è la attuale. Adesso alla luce anche di sta novità, che stagione si prospetta? Sicuramente dal punto di vista della strada è un passo non da poco che avevo potuto ottenere fra il comune San Stefano e San Piero, che sono riusciti a fare che la gestione della strada che parte da Ponte Scordole qua su fino insieme al Cianà è passata competenza a Veneto Strade, quindi la parte della sicurezza e l'asfaltatura e tutto quel che riguarda d'inverno l'apertura la strada per poter di su è tutto in capo a Veneto Strade, e restata in capo ai 2 comuni la responsabilità, quindi in ogni caso che disgraziatamente dove succede algo, però no, è sempre la responsabilità dal sindaco San Piero e dal sindaco San Stefano. Sicuramente è un traguardo importantissimo perché ne fa sparare le risorse che in questo momento poi sono un po' due e quindi l'ore ne aiuta questo senso. Dopo per quel che riguarda la Val Visdende dinse tutte le strade e resta in capo al comune San Piero e San Stefano. Allora la parte sinistra dal Piai, dal Cordevole, in capo al comune San Piero, e quella verso destra per spiegarsi tutta la parte destra da cima al Cianar a Costa d'Antola è tutto sotto il censuario San Stefano. Quindi si divide la zona e la dinze, la competenza è nostra. Sono riuscite col piano di sviluppo rurale a promuovere il progetto che la fratta va fin su ad O, che nella strada che collega per Costauta e per Val, fa un intervento di ripristino dell'asfaltatura per un importo di 200.000 euro, quindi anche quello è un passo importantissimo e a migliorare che la qualità e l'offerta della Val Visdende, insomma, ecco. La Gedia ha fatto anche il Papa Wojtyla, no? Quindi bellissima su una zona che è Pramarin, che è meravigliosa, a seguito la magliera che ha fatto 2 anni fa, che crollò il quarto, e visto che in
movenente come sindaco e appunto sul censuario del Comune San Piero mi sei attivo, hai fatto alcune riunioni per il PRE, chi ne è competente in materia di gedia chiaramente e la curia dovrà essere e alcuni capo regola e il sindaco Zastefin per vedere da città i soldi per fare questi lavori. Sono riusciti a ciappare 75.000 euro, adesso a luglio dirà in appalto i lavori e sperando accettare la ditta chi fa lolo, ma comunque entro l'autunno al massimo i lavori erano fatti e tornano avanti una bella impressione sul Val Visdende, perché adesso a dire sinceramente mi vergogno anche se nei come comune non un titolo in quanto le nostre, però giustamente la Valada merita che la gedia venga tutto a posto e quindi è quel che abbiamo fatto, insomma, ecco. Tornando all'importanza che la cooperazione tra comuni, in particolare tra il comune di San Piero e il comune di Sasteffi, e saputo che poco tempo fa è stata fatta una riunione dei due sindaci che a Citeu ha voluto citare i doni, sempre per poter citare nuove iniziative per rilanciare la Val Visdende. Non farà algo di buono da questa riunione? Beh, di don che pece don se affacede a sta situazione per mettere una mano a piede per accettarsi a fare certi lavori che diversamente nessuno si sviluppa, pur essendo le regole che dovrà secondo me fare anche questi lavori, le difficoltà sono enormi e non fuori un contrasto perché le regole ha proposto di aumentare da 3 a 5 gli euro per visitare la Val Visdende e mi sei nettamente contrario a sta proposta, in quanto che per domandare generalmente bisogna prima dare, no? E nei per il momento non da niente, in quanto le strade ne collaborano. Le attrezzature per il picnic o aree soste sì, anche in stato d'abbandono completo e quindi io ho detto prima farò questi interventi e dopo domando soldi. Avevo avuto un contrasto tra la mia posizione e il Comune Zasteffi, però io ho detto che ribadisco la mia posizione, sento anche la giunta e gli amministratori di San Piero, ha detto che hai ragione e quindi hai mandato una lettera all'Olo al Comune San Piero, al Comune Zasteffi, scusate, ho chiesto ribadito la mia posizione e da quella fatto un passo in due. Che può succedere? Può succedere o che il Comune Zasteffi e le regole si adegua a sta roba, oppure si corre il rischio che la stangia venga tutta e tu c'è libera di chi vuole. Certo, nel momento di crisi economica che sono vive e offrì algo bello de positivo, che sti villeggianti scriva c'è al manco un'area attrezzata che si possa fare picnic o comunque sentarsi, mancia, io ho detto prima devono dare necessariamente e dopo possono domandare un aumento che poi è comunque di 5 euro, perché è vero che deve ma per 2 euro un po', ma i 2 euro su 3 è quasi il doppio, per cui ho detto no, su questo bisogna arrivare un attimo e se di aumento si può parlare quando avranno fatto algo, parla in proporzione, cioè dal 10% al 20%, ma non dal 70% come in questo caso. Quindi la mia posizione resta ferma su questo e sentiamo che fa Zasteffi e le regole, insomma, ecco. E possiamo non parlare dal palazzo, della sede del municipio di San Piero, sì. La Villa Poli de Polla. La Villa Poli de Polla è una sede storica che è bellissima, direi che è la più bella che avevo in giro, non dal Comelgo ma anche dal Cadore, è una villa del 1600 con degli affreschi e degli interni che sono eccezionali e merita una visita alla soprintendenza che ha intenzione di dare dei fondi per mettere a posto anche a seguito le laga che da fuori, insomma, quindi cercherò di mettere a posto e dare un aspetto migliore a quel che è un palazzo storico di un valore inestimabile. Allora con questa nota sarò l'intervista, grazie dell'ospitalità e buona amministrazione. Grazie a Ducci Comeliane, grazie a voi, salve. Sani.